Potremmo dire goffa, forse assonnata, sempre occupata in compiti minori. La mia sinistra rivela, pensierosa, quello che non ricordo, quello che si è perduto, il tratto sempre vago di sogni discendenti, imprevisti. A volte quasi cercassi di rintracciare nell'atteso uno splendore nuovo. Le assegno dei compiti che non assolverà, le chiedo che utilizzi gli strumenti che non potrà impiegare, una matita, un ago. E non mi sorprendono le sue linee oblique e smarrite, né il sangue che macchia il ricamo. Io, come lei, sono offuscata dagli errori, preda della goffaggine. E cerco le certezze in un linguaggio improbabile, nel volo di un uccello, in una pietra. E contro l'arroganza della destra, di notte ho il desiderio di coprire gli errori di questa prigioniera di se stessa. È lei che mi protegge dall'eccesso, conosce quell'abisso che mi aspetta e tesse silenziosa la trama costante della mia ombra.